sei a Parigi e ti è venuta voglia di formaggio, di pâté en croûte, di jambon, eccetera, eccetera, eccetera. Questa è la guida alle migliori gastronomie parigine. Ed è anche la guida su come assemblare il tutto in modo incredibilmente godurioso e secondo il bon ton francese. O forse no. Buongiorno amici da questa parentesi parigina. Ma come? Ma non eravate in Giappone? Il viaggio giapponese è quasi terminato, ma oggi apriamo una parentesi dalla France. Dalla France? La France. La France. Andiamo a fare un picnic e per fare un picnic ci serve una baguette, del formaggio, della charcuterie, un'ottima scusa per comprare il mondo. Franci, vuoi spiegare come mai quest'idea del picnic? Perché c'è un po' di solino e allora mi sono detta, ma perché non compriamo un po' di leccornie qui in giro per Parigi e le buttiamo dentro una baguette buonissima e ci sediamo in un prato e facciamo i turisti in mezzo al traffico, in maniera creativa. Prima tappa, Maison Vero, e non vedo l'ora di andare a sbirciare la vetrina perché uno, ho una fame pazzesca e due, le mie aspettative sono veramente alte. Tra l'altro ci sono più punti vendita in Parigi. Noi abbiamo scelto questo perché è vicino nel percorso è quello più... L'abbiamo scelto a casaccio. Dimmi che sei in Francia senza dirmi che sei in Francia. Comprerei semplicemente la qualunque. Franci, abbiamo già un problema. Vorrei prendere tutto. Prendiamo gli Pistachés, ci facciamo spiegare un attimo che cos'è, ma l'ho visto in foto ed era bellissimo. Poi prendiamo una pâté en croûte, poi prendiamo una pasta sfoglia e un pezzo di pane. 4 cose e cerchiamo di essere... Quindi se Francia ha detto che prendiamo 4 cose, preparatevi perché ne prenderemo 8. Fammi la fetta più piccola che riesci a fare compatibilmente con la forma. Perché noi volevamo sì provare il pâté en croûte, ma ce ne sono 6.000 ragazzi, tutti diversi. Allora siamo partiti malissimo, cioè benissimo, a seconda di come volete vederla. Detto che avremmo voluto comprare tutto, poi abbiamo... Ah, perché non abbiamo comprato tutto? Ci sono ancora un sacco di cose che avremmo dovuto assaggiare, ma dentro c'è Kristen che è simpaticissima, italianissima, e ci ha detto: se volete la pasta sfoglia ve la do, però vi consiglio di mangiarla calda. E allora noi abbiamo detto vabbè, allora ci facciamo l'aperitivo. Come al solito partiamo con un'idea e poi non se ne fa più niente. No raga, lo facciamo il picnic, ma questo è l'aperitivo. Ho come la sensazione che a questo picnic arriveremo già sazi. Ce l'ho scaldato al microonde e una torta di pasta sfoglia ripiena di formaggio e prosciutto, che giustamente calda è tutta un'altra cosa, bella colosa. Posso addentarla? Palla di fuoco, ma è buonissima ragazzi. Quello che vedete bianco è besciamella. Bene, e allora tocca a me. Adesso mi cadrà per terra, tipo sfogliatella di Attanasio. Ragazzi, avete già capito, no? Che questa cosa va presa, sì. Tappa numero 1 fatta, ora ci serve un po' di formaggio. Ne avranno qui a Parigi? E ci infiliamo subito nella Métropolitain. Ragazzi, ma queste fragoline tonde ne vogliamo parlare? Ma che bella la fermata di Bastille! Place de la Bastille, almeno credo. No, assolutamente no. La mia prima considerazione in quel di Parigi è: ho cannato l'abbigliamento, fa un freddo raga. Allora ci siamo studiati tutta una serie di negozietti, di posticini molto francesi, dove comprare tutta una serie di... Amenité, brava. Abbiamo ricevuto una dritta su questo posto e quindi siamo venuti qui a comprare il formaggio. Della serie, se prima pensavo di essermi fatto male, qui non ho idea di che cosa possa capitare. Oddio, c'è il brie, miele amande, lo tagliano a metà, ci mettono dentro le mandorle e il miele e lo richiudono a panino. Lo voglio. Guarda chi c'è, il gorgonzola dell'ottimo Angelo Baruffaldi, che siamo andati a trovare. Allora, prendiamo 4 cose. Francia è rimasta in fermo immagine perché ne vuole prendere ben di più di 4. Ovviamente non può mancare Sua Maestà il Comté. Preferite una crema di formaggio? Hanno anche quella, ovviamente. Ci facciamo tagliare un pezzettino di Comté. It's like having ice cream. Il mio colesterolo sta ringraziando già adesso.
Detto che anche noi italiani ce la caviamo molto bene coi formaggi. Però ragazzi, il modo in cui organizzano i formaggi qua in queste fromagerie francesi è una roba che almeno una volta nella vita ci dovete venire e farvi del male. Abbiamo comprato qualcosina? Sì, e penso che l'idea di girare questo video sia l'idea più geniale che ho avuto negli ultimi 3 anni. Perché poi, vabbè, al netto del fatto che non è una gara tra chi ha i formaggi più buoni tra gli italiani e i francesi, la cosa figa nel provare i formaggi qua è anche che provate cose molto diverse da quelle di casa nostra, e quindi secondo me è super interessante ed è super arricchente. Ora dobbiamo andare a comprare la baguette. Momento baguette, Franci è già in coda, posto molto gettonato che si chiama Le Parisienne, che poi oltre alle baguette hanno anche molto altro. Ma noi siamo focalizzati sulla baguette. Allora ragazzi, se qualcuno vuole venire ad aiutarci perché abbiamo finito le mani. Stiamo decisamente esagerando. Ovviamente abbiamo preso una baguette perché questa è stata nominata miglior baguette di Parigi 2025 e chi siamo noi per non provarla. E poi c'era anche una pane briochoso che ci ispirava, che secondo me mix dolce salato è perfetto. Manca qualcosa ancora? Sì, mancano i salumi ragazzi, mancano anche altre 10 persone a raggiungerci con il quantitativo di cibo che stiamo comprando, ma su quello ci lavoreremo più tardi. Ho sempre sognato ragazzi fare questo. A Parigi. Direction Porte de Clignancourt. Le Pompiers. Ultima tappa prima di dirigerci al nostro picnic. Come ci farà stare tutta questa roba in un panino? Vabbè, la risolveremo dopo. La Charcuterie d'Arnaud Nicolas. Consiglio dell'ottimo Alessandro Daldegan. Forse vi ricorderete di lui per video come quello da Alessandro Daldegan. Anche questo ragazzi è un altro posto incredibile dove fanno 1000 cose. Molte cose che fanno qua sono simili a quelle che abbiamo già preso dall'altra parte. Ecco perché qui ci limiteremo solo a prendere dei salumi, però tipici francesi. Prendiamo uno jambon. Io avrei anche preso il croque-monsieur perché ha un aspetto molto figo, lungo, solo che non sappiamo più come tenere in mano le cose e quindi già non mi ha fermato. C'ho una discreta famina. Riusciremo a finire tutto soprattutto? Sì, lo sappiamo ragazzi che è turistico venire a Place de la Concorde, ma volete mettere? Poi non è che capitiamo a Parigi proprio tutti i giorni, quindi anche per noi è comunque sempre uno spettacolo venire qua. Si mangia finalmente? Sta baguette ce la stiamo sudando, Visto che è stata sotto la tua ascella. Molto bene, abbiamo trovato anche un posticino, oddio, dove non siamo proprio da soli, ma ci siamo seduti. Adesso apparecchiamo con strumenti di fortuna. Ci apparecchiamo in mano. Non vedo l'ora di mangiare perché ragazzi tipo è 4 ore che andiamo in giro per Parigi, a destra manca a destra. E quel che manca a destra non manca. Prima di iniziare a mangiarci l'impossibile ragazzi, vi parliamo dello sponsor di questo video che è Saily. Nel momento in cui noi viaggiamo dobbiamo essere sempre connessi. Perché è un attimo che mi perdo le notifiche di Facebook. Vuoi vivere senza? È vero che potete utilizzare i wifi dei ristoranti, degli hotel eccetera, ma nel momento in cui vi dovete muovere, se siete connessi avete la vita decisamente più facile. L'abbiamo attivato quando eravamo in Thailandia, quando eravamo a Dubai, quando eravamo in Giappone e per noi è diventato un must. Vi lasciamo in descrizione il link per scaricare l'app. Voi comodamente da casa vi scaricate l'app, scegliete il piano che più si confà alle vostre esigenze. Dopodiché nel momento in cui atterrate nel paese di destinazione non dovete fare un bel nulla perché la eSIM si attiva da sola. Ma volete mettere ragazzi la svolta del non dovervi più sbattere a capire che SIM comprare? Quando arrivo all'aeroporto sono senza dati e impazzisco perché non posso avvisare mia madre. Mia madre. Il primo baracchino all'aeroporto mi rapinerà perché la SIM non va comprata all'aeroporto. Quando eravamo in India, se non avevamo un amico indiano non potevamo fare la SIM. E nel frattempo la vostra vacanza va avanti e voi non vi state divertendo. Con Saily atterri all'aeroporto e sei già a posto. Sembrava un po' Alboreto is nothing. Potete farvi dei piani per paese, per aree nel caso in cui visitaste più di un paese alla volta. E nel caso in cui abbiate bisogno di più giga di quelli che inizialmente avete preventivato,
attivato potete sempre fare un'integrazione direttamente in loco. Vi lasciamo ovviamente il nostro codice sconto che è Mangiamo, pensate che fantasia incredibile che abbiamo avuto, che vi consente di ottenere il 15% di sconto sulla prima attivazione. E ora Franci, in stile Mary Poppins, tira fuori tutto quello che neanche pensavamo ci potesse stare in questo zaino. Ci sta, ci sta. Vuoi incominciare? Con qualsiasi cosa, io sono già esausto. Ci si è resi conto che non vi abbiamo detto neanche un prezzo, quindi prima di mangiare, ora il buon Gianni tira fuori il Mo' devo tirare fuori portafoglio. tutti gli scontrini. 6 euro di salumi, interessantissima Allora, questa cosa. 6 Penso che sarà il euro. picco di questo video. 25 euro, chi è questo? 25 euro di formaggi. Di formaggi. Questa è la metropolitana, vi interessa quanto ho speso di metropolitana? E te lo dico io perché vado a memoria, 40 euro nel primo posto, pâte en cru e cruten pas. 40 euro circa di Maison Verot. E la baguette quanto è costata? La baguette, costa miliardi la baguette. Invece di soffermarci su queste inezie, spieghiamo ai ragazzi che cos'è il pâte en cru. Speriamo che Sì. i piccioni non siano aggressivi come quelli No, di io Venezia. più che i piccioni ho paura che qualcuno ci venga a prendere a calci perché sembriamo tipo quelli che sulla spiaggia mettono sull'acqua della pasta, per intenderci. Solo che siamo a Place de la Concorde. Che cos'è? Ya famo questo pâte en cru? Credo che sia giusto, c'è scritto sulla scatola. Voilà. Questa è proprio una franceseria che più francese di così non si può, eh. Questo è un mix un po' dolce, un po' salato perché ha i fichi, il cochon, quindi il maiale e il foie gras. Ah, quanto è comodo tagliarsi le cose direttamente sulle mani. Ci è stato detto che questo qua è un po' dolce e un po' salato. Molto buono, molto francese ragazzi. Trasuda francesismo. Questo qua trasuda francesità ad ogni boccone. È molto grasso, è molto ricco di sapore. Vediamo se Franci dice il vero. Io trovo che sia molto gradevole e obiettivamente esteticamente molto bello. Il pâte en cru che cos'è sostanzialmente? Una sfoglia, una pasta che viene adagiata in una forma, poi vengono inseriti tutti i condimenti a strati, spesso c'è della gelatina a finire di modo tale che nel momento in cui si tagli tutto sia perfettamente chiuso. Non è una cosa di casa nostra, Ma è molto buono. ma è molto buono. Tra l'altro avrete l'imbarazzo della scelta perché non è che venite qui e il pâte en cru è uno. Cioè come minimo ne hanno tipo 17 diversi. Non vi fate impressionare dagli ingredienti strani perché i francesi sono bravi, quindi Vabbè, so perché i francesi sono strani. Ma passiamo al piatto numero 2. vado di baguette. Sì, vammi di baguette. Ma te la faccio tutta la baguette. Se abbiamo 3/4 d'ora di tempo. Tra l'altro è un miracolo, ragazzi, che non siamo ancora stati presi d'assalto dai piccioni. Tu lo sai, vero, che verremo arrestati per via del possesso di questo coltello in pieno parco. Non lo fate, ragazzi. E soprattutto non tagliate il pane in questo modo, usando il vostro palmo della mano come, ecco, riga 1, capitolo 1 di come non tagliare le cose. Oh, e vabbè, è complicato ragazzi. Ma alla fine in qualche modo l'abbiamo portata a casa. Reggimi la baguette. Sì. Io ho la baguette nella sinistra, la camera nella destra. Se vuoi darmi qualcosa da tenere coi piedi. Ma io non capisco perché le persone continuino a seguirci. L'obiettivo di questo video è farsi cacciare dalla gendarmerie. Facciamo un panino che cambierà. Per sempre le sorti delle nostre vite. Allora, questo è praticamente la sorta di pancetta. Quella carta levala, perché se vola via uno di noi due si deve alzare e rincorrerla. E indovina? Indovina un po' chi è lo di turno. Tieni un attimo. Sì, ma sei lenta, Dio mio, 20 anni per fare sta baguette. Nel frattempo i ragazzi stanno facendo altro. Non è che abbiamo tutto il giorno. Le jambon. Le jambon locale. Allora, togliamo solo questo pezzo di grasso che non mi. Ma dammelo convince. qua. Ma no, Ma no, dai! non è buono. No? Io non ti seguirei più se fossi un tuo follower. Io non so neanche come sto inquadrando, ragazzi. Come verrà questo video, non ne ho idea. Questa baguette è finita. Sì, ma non sui miei jeans. Tac. È quella tamagni. No, questa la metto qua. Perfetto. No, cade. E i salumi li abbiamo inseriti. Guarda. Mo' veniamo alla situazione formaggi. È una cosa lunga, ragazzi. Io ragazzi, è da quando lo abbiamo comprato che non vedo l'ora di assaggiare questa cosa qua. Questo sembra tipo un Philadelphia fichissimo, non lo far cadere. Allora, è una via di mezzo tra Philadelphia, burro, yogurt. Burro, Sì, sa, un po' di burro, un po' di yogurt, un po' di Philadelphia. un po' di panna acida. Secondo me ci sta dentro il panino, Ma lo finiremo così. Metterei un po' di senape prima. Ma sì, ma aggiungiamo un po' di tutto. Ma uno può presentarsi a sto Aspetta. pacchetto carinissimo e acchittare questa situazione qua? Cioè, ma siamo d'arresto, siamo. Sembriamo Emigratis.
Mostarda di Digione. Sì, perché Franci non contenta ha detto ma sì, compriamo una barattolata di senape. Perché secondo me ci sta da Dio. Quindi facciamo metà e metà, ti va? Certo che stavo pensando che se trovassimo 2 cartoni potremmo chiuderci in una sorta di casetta e almeno le persone non ci vedono, perché Apriamo sta senape di Digione. Ah, picchia. è una delle senapi più buone che abbia mai mangiato. Vi picchia nella testa tipo wasabi, carica di brutto. Per me adesso volano via le fette di prosciutto, però vai, spalmamela come non hai mai spalmato in vita tua. La spalmo su tutta? Vai, su tutta. Te, vuoi leccare il cucchiaio? Io non lo so come potrà finire questo video, ragazzi. Penso che la cena di stasera sarà dal commissariato di qua di zona. La butto qui sopra. Ma buttala dove vuoi. Situazione formaggio. Insomma, un pranzetto leggero, ragazzi. Se vi trovate nei pressi di Place de la Concorde e volete fare un salto, ce n'è per tutti. Allora, la baguette è terminée. Io prendo la baguette e facciamo la copertina. Non ci stai in inquadratura. Vai, tu tienila a destra che io la tengo a sinistra. Ti te mange la baguette. Possiamo mordere? Mordiamo io di qua, tu di là. Ma no, non ce la facciamo, dai. Io te la reggo, tu mordi. Mordo io. Sei un po' più basso. Preparati perché formaggio sui pantaloni tra 3, 2, 1. Penso di non aver mai fatto così schifo pubblicamente come oggi. Franci non ti si può vedere. Cos'è, un clarinetto? Chiaramente gente che passa e ci prende per il culo, ma ci sta. Fai lo youtuber, dicevano. Flauto traverso per Franci. Gli ingredienti. Ma io posso parlare con una che impugna un clarinetto. Non capisco, è come lo dovrei impugnare. Gli ingredienti dentro fanno veramente paura, ragazzi, molto buono. La baguette morbidissima, me la sarei azzannata mentre la portavo sotto l'ascella. Prosciutti che sono fatti direttamente dalla charcuteria, quindi sono francesi 100%, dalla charcuteria si dice. La senape è una roba che se andiamo via da qua e l'abbiamo avanzata non mi do pace, va finita quella senape. E anche la crema di formaggio molto molto valida. Per sapere che fine farà questa baguette dovete aver visto la puntata dei Simpson dove Homer si mangia il mega panino e poi dopo una settimana finisce dietro il termosifone. Succederà anche qui, cosa credete? Che la avanzi o che la butti via? Assolutamente no. Ok, questo qua è un pezzettino con il prosciutto cotto. Sì, dovrete inevitabilmente dividerla a vagoni, ragazzi. Come fanno le persone normali, tra l'altro. Io mangiavo del prosciutto cotto dal 1986, credo. Avere la tua borsa aperta esattamente in corrispondenza di dove potrebbero colare le salse forse non è una grande idea. Ti piace il rischio proprio. Passiamo al momento formaggi. Allora, questi qua sono dei pezzettini di Gouda e ci incuriosivano tantissimo per il colore super mega arancione, dettato da dei semi rossi. No. Il rischio busta in acqua scampato. Me l'aspettavo esattamente di questa texture. Ovviamente è stagionato, però quando lo metti in bocca è molto scioglievole, molto piacevole, molto buono. Secondo me ti piace. Ma in bocca lontanamente ricorda un po' il mondo dei parmigiani e... molto più scioglievole. Passiamo a un formaggio che non ha bisogno di presentazioni, perché secondo me è anche un po' indignato dell'essere aperto in questa situazione, uno come lui. Stiamo parlando del Comté. Sapete che qua c'è tutto tranne che qualcosa a fuoco. Di solito si fa così. Si annusa. Se avete fatto il corso ONAF dovreste saperlo. Ma noi non abbiamo fatto il corso ONAF. Ma loro non lo sanno. Ma con te che gli vuoi dire? Questo, ragazzi, è veramente il signore dei formaggi. Nel frattempo l'obiettivo della GH5 è più sporco che più sporco non si può. Non so se avete visto qualcosa fino adesso, ragazzi, spero di sì. Ma poi il Comté crea dipendenza veramente. Super scioglievole, avvolgente. Questo come le frugioi, tu resistere non puoi. Dovreste tenervelo in bocca qualche secondo e aspettare a mordere, perché si scioglie subito. Però non ce la fate, cominciate a salivare come dei trichechi. Abbiamo poi comprato questo mezzo tubettino tagliato in diagonale, molto faigo. Ce n'erano 2 tipologie e mi ha detto una è di capra e una è di pecora. Non mi ricordo più cosa abbiamo comprato. Questo qua è quello che sa un po' di bestia. Questo qua secondo me è di pecora. Era sheep, l'altro era goat. Non gli abbiamo chiesto se la crosta è edibile, quindi nel dubbio la diamo. Buono, questo è bello selvaggio, Questo senti proprio la lana della pecora. Questo non è tanto nelle corde di Franci, questo sa un po' di stalla, ma è di quelli che piace a me. L'ultimo invece, ragazzi, perché io ho visto dei TikTok dove prendevano il brie, lo aprivano. Se Franci ha visto dei TikTok, a posto stiamo. Lo aprivano, ci buttavano dentro la qualunque, richiudevano. Tra l'altro ne abbiamo preso un pezzo sobrio. Un piccolino. Nella parte centrale ci sono mandorle, si sta aprendo. Ma perché le mandorle giustamente vogliono miele. Scappare. Guarda che è caduta una mandorla. Voi procedete al taglio
come farebbe un maestro formaggiere francese. Voi lo prendete simpaticamente con le mani. Tipo, questo pan brioche potrebbe essere veramente il migliore amico di questo formaggio. Dolcino, secondo me è la morte sua. Pezzo di formaggio su pezzo di brioche e via andare. Questo pan brioche dolce con questo formaggio l'abbiamo fatto in maniera un po' inconsapevole, ma erano veramente best friend forever. E non abbiamo mica finito, Ah. E ci sono ancora 2 cose che dobbiamo assaggiare. Questa, ragazzi, è una terrina di lingua. Vi piace la lingua, ragazzi? Hai fatto questa battuta 87 volte. Credo che sia una delle reference più ripetute, per le quali, se non ne potete più, qui siete autorizzati a dirlo. Poi invece questa ci è stata omaggiata, è una terrina di volatili con i peperoni. Le peperon. Bellina? Sembra interessante. A questo punto tagliamo anche lei. La terrina di volatili. Sono molto curioso. Dai che tra un po' chiudono il parco. Buona questa. Buona? Queste cose qua gelatinose sono le classiche cose che io da bambino ho sempre odiato. Devo dire che se fatte da gente che ci sa fare sono molto buone. E a breve voleremo via. Cosa facciamo? Finiamo la senape a cucchiaiate? L'ultima cosa ve la facciamo solo vedere. Sai che io non mi ricordo neanche cos'è. Ah sì, il pane. È questo pezzo di pane pazzesco. E non so bene nemmeno io perché lo abbiamo acquistato. Perché era bello. Ti prego, diamoci un po' dentro col Comté, che non credo che lo avanzerò. Ah, non lo abbiamo detto, avevano N stagionature, questo è stagionato 18 mesi. Penso che potrei Vivere di con te. non solo, ma promuoverlo al mio formaggio francese preferito. 5 minutes later. Sono sfinita. Siamo devastati da questo picnic che doveva essere un picnic di piacere e invece è diventato una fatica. Scherzi a parte, i posti dove abbiamo fatto la spesa ve li straconsigliamo, li trovate tutti sulle nostre mappe. Ma voi direte, ma è inutile caro Giano che ce lo dici, lo immaginavamo. Benissimo, nel dubbio. Le abbiamo già comprate. Fantastico, e allora a posto così. Detto che poi a Parigi non è che ci sono solo sti 4, ogni 30 metri ne incontrate uno praticamente. Non considerate esattamente la nostra spesa come un benchmark, perché penso che abbiamo comprato da mangiare Per 10 persone. per 10 persone. Ci starebbe bene, sai cosa? Un bel pisolazzo. Io pensavo una birretta, Non ci credo, non è vero. Falsa come la banconota da €1. però faceva cool. Ah, ok. Andiamo a fare il pisolo. Sì, mi manca uno psh, psh. 24 hours later. E alla fine, secondo voi, 24 ore dopo, chi è che va a ricercare il panino dietro il termosifone? Non era dietro il termosifone, l'ho conservato in frigorifero. Ancora buono, non si butta via niente. Marge, desidero rimanere solo con lo sfilatino per un momento. Hai intenzione di mangiarlo? Sì.